Ciao io ragazzi, oggi qua guardate i primati, con io e Fabio Io ragazzi, guardate questo uomo, questo uomo che ha le palle Un uomo che ha le palle, un uomo che ha le palle C'è me, c'è me, beppe, un uomo, una reggenda Ragazzi ragazzi, ragazzi, beppino, un saluto prima della partenza, un saluto C'è me 2 3 4 4 5 6 6 7 7 7 8 8